Guarda dal cielo e mira dalla tua dimora santa e gloriosa. Dove sono il tuo zelo, i tuoi atti potenti? Il fremito delle tue viscere e le tue compassioni non si fan più sentire verso di me. Nondimeno, tu sei nostro padre, poiché Abramo non sa chi siamo e Israele non ci riconosce. Tu, o Eterno, sei nostro padre, il tuo nome in ogni tempo è Redentor nostro.